migliore quando sono uscito. Mamma lo diceva che non sei mio amico. Fare questa merda è come fare il dito a tutti questi scemi che ci hanno tradito. Io la base me la mangio perché c'ho appetito. Una vita che mi arrangio perché ho preferito. Una vita che li scaccio, neanche te lo dico. Questi rapper sono un pasto, è garantito. Mi apparecchiano la tavola come a San Vito, perché su a Verona sono il preferito. Ho tutti i quartieri che mi fanno il tifo. Tu a tutti i quartieri giuro che fai schifo. Ho visto il tuo tipo non rappa più. Vabbè dai, meglio così. Era bravo a fare su, a rappare così così. Questi fanno i fighi sul web. Il motivo te lo giuro non lo so. Se vuoi che ci si becca, frate, non fare l'eroe James Bond. In cameretta con i bong parli di me. Hai fatto giusto un film e non so che farci. Prendi i pugni pure lì fra Gordon Blay. Vai da ti cucina Gordon Ramsay. Si fa le pompe e le seghe. Vai da sono un rocker Mick Jagger. Bevo solo Monte no Jagger. Fumo solo weed, no fumo. Dormo sopra un culo J-Lo. Poi convoco questa roba J. Ralph. Vai da sono il vero King Roy, King Bong. Chi da fucking Etio a J-Ax. Va che mio padre fra non si discute. In calze ci abbatte fra in scarpe da pusher. Tipo giganti fra contro una pulce. Tipo i miei pezzi li ascolta il tuo pusher. Ricordi la ganga col logo voodoo. Mi chiami a suonare con tutta la crew. Quando mi porti sacchetto di ganja rispondo soltanto ne voglio, ne voglio, ne voglio. Niente raga, ha dissato, cioè mi ha dissato Jamil, non so proprio, cioè era il mio rapper preferito, cioè è tipo una vita che io lo seguo e ora vedere che lui si gira verso di me così è proprio stata una roba brutta. Infatti non mi sono nemmeno preso il tempo di andare in studio e scrivere un testo perché boh, cioè. E io, fra, ma davvero ci credi? Se non facevi il dance non sapevo che esistevi. Questa mattina mi sono svegliato e ho pensato, il tizio mi ha dissato, che cazzo di sfigato. Questo è Fat MC, il king del bong. È inutile che dici il nome finto nelle song. Tu queste bonghe non le stappi. Se stappi mezzo metro della roar che c'ho in casa dopo scappi. E lascia stare, non ti sponsorizzano. Ehi, ehi, la roar Jamil non sa chi sei. È in casa mia che mi arrivano sti pacchi. Attento che le scarpe con i lacci ti strozzi con i baffi. Ai, ho sbagliato perché fumo. Lascia stare questi fake in casa, sono grammi che consumo. Mi dicono rispondi, almeno a noi ci fai un favore. Non speriamo che Jamil un giorno sopra i testi muore. Tu fai trap, non è rap, noi l'hip hop, quindi stop. Lascia stare, la carriera nostra è un classico, la tua carriera è un flop. E quante ne ho incastrate, ho visto 3 minuti di barre sprecate. Siete 2 braccia strappate all'agricoltura. Non dovreste nemmeno fumar verdura. Fumati il veto e droppo la mavila bonga. Aspetto che il tuo flow mezzo scritto mi risponda. Se non ce l'hai fatelo scrivere da un amico, che altrimenti non lo dico. Sono il rapper preferito del tuo amico che non dice che sei scarso. Ho acceso una bonga, ho stappato il fumo e sei scomparso. Nah, non ti vedo, dai, fra, ti prego. È inutile ti atteggi, sei negro ma non c'hai il flow da negro. Ognuno ha il flusso che si merita. E quindi è inutile che vieni a farmi la predica. Con il rap non funzioni. Hai citato James Bond e il film Z per farti le visualizzazioni. Per quello esistono le sponsorizzazioni. E le fanno quelli come te, i coglioni, che c'hanno i soldoni e non lo dicono nei testi. Se vieni a casa mia, in mezz'ora non ci resti. Esci e ci sono le puttane nel vicolo. Tu non siete i coglioni, tu sei solo, sei un testicolo. Meno male che sei sgonfio e ti rispondo. Fat MC, adesso mi alzo e fumo il fumo pongo. James Bond aka Fat MC. Bella Jamil, il grasso è sempre qui. Ciao frate. Parla del diss di Jamil. Allora, diss di Jamil, usiamo questo canale una volta per tutte. Il diss di Jamil è andato così. Io ho scritto le mie idee su una canzone di Vacca e di Jamil e Jamil ha fatto la canzone per rispondermi. 3 giorni dopo il video io dovevo andare a suonare a Verona, tipo una settimana dopo, perché 3 giorni dopo lui suonava a Sanremo ed era convinto che io abitassi a Sanremo ancora, ma io invece abitavo già a Genova. Quindi 3 giorni dopo dovevo andare a suonare a Verona. Lui, la sera prima che io suonassi, anzi lo stesso mattino, mi ha chiamato, mi ha detto, anzi mi ha scritto: frate, io abito a 1,5 km, 2 km nel paese vicino dove stai andando a suonare, non andare là a fare il bullo, perché è lavoro, è rispetto, e stai andando nella mia città, se no potrei venire io a fare il bullo, ma non lo faccio per rispetto che stai lavorando, tu e dei miei amici. E io ho detto, benissimo, ma anche tu quando vai in giro a suonare non fare il bullo su di me. E lui mi ha detto, no, perché io credo nel rispetto, credo in Gesù Cristo, le cose. E io ho detto, bravo, però non andare di giro in giro, e la mamma di fatta è una puttana, perché mia madre è morta, se credi in Gesù Cristo mi dà fastidio. E lui mi ha detto, ok, rispetto, da uomo a uomo, rispetto. Sono andato a Verona a suonare, e il suo DJ, dalla sua cricca, mi ha trattato benissimo, come una persona di rispetto. Quindi il dissing è chiuso, che abbiamo scoperto che siamo 2 uomini.
Io spero di aver scoperto questo e spero che anche lui. Quindi non cagate più il cazzo.